è scritto nei comprensori, è scritto nei fossi, nei canali, è scritto in 100.000 rettangoli alto su due pali, cassa del mezzogiorno. Ma io non so che cosa si stia costruendo, se la notte o il giorno. Ci sono raffiche su vecchie facciate che nessuno leva. L'occhio del mitra è più preciso del filo a piombo della Rinascita. Addio, terra. Terra mia, lunga, silenziosa. Un nome non lo ebbe la gioventù. Non stanchiamoci adesso, che ci chiamano col proprio cognome. Noi ce ne siamo già andati. Dai gatoi, dagli sterchi orizzonti, da Seminara, dalle civette di Cropalati, dai figli appena nati inchiodati nella Madia, calati dalle frane, dalla spromonte dei nostri pensieri. Spegnete le lampadine della piazza. Scordiamoci delle scappellate, dei sorrisi, dei nomi segnati e pronunciati per 36 ore. Cassiani, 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 Foderaro Galati, Foderaro, Antoniozzi, Antoniozzi, Cassiani, Cassiani. La croce sulla croce, diceva lo sciprete. E una croce sulla croce segnavano le donne, andavano e venivano, Foderaro, Antoniozzi, Antoniozzi. È stato sempre silenzio. Silenzio duro della sila, delle sue nevicate a lutto. È stato il pane a credenza portato sotto lo scialle all'altezza del cuore. Sono stati i nostri occhi stanchi, guardando le finestre illuminate della prefettura. La montagna per noi fu stato sempre un disastro, perché la notte, qua, quando non si sentivano queste torrenti, non si possava dormire. Nascivano i poveri cristiani, cucogliva una riva, cucogliva. Qualche panaro di peri, qualche panaro di pomodoro, quello che si industriava, e bevevano la vita meschina. E i cristiani, ognuno cercava di si allontanare. Chi era giovane, insomma, se ne andavano per l'estero e ne possano trovare i pani. Questo è un paese abbandonato da allora, morto e paralizzato. Quindi, adesso che diremanivo questo grande catastrofico, noi non abbiamo ciundi dove andare.